4, 3, 2, 1, vai! 30, sinistra 3, più 30, e sinistra 2, gira, sale, 30, destra 2, più scorri, 50, accendo sinistro, suddosso, 30, destra 5, continua, suddosso, vai! 60, in destra 5, meno, per sinistra 5, meno rotta, 70, sinistra 4, più, per destra 4, più, vai lunga, in sinistra 5, 100, e molta attenzione c'è la chicane, entri a sinistra 2 scambi, 100, riguarda il fango, destra, e sinistra 4, scorri, 70, destra 4, più, vai! 60, in sinistra, e subito, destra 2, più, lunga, scorri! 60, e sinistra 3, su, destra 3, in sinistra 3, chiude 2, allo specchio, scorri! 60, per sinistra, e destra 6, 70, destra 3, meno, scorri, in sinistra 3, meno, chiude allo specchio, 50, 3, meno, chiude allo specchio, variante sinistra, per destra, e sinistra 3, più, 20, e sinistra 3, in inversione sinistra, e, tornante destro, in 70 destri, addosso, eh! Medio di prima, e sinistra 4, vai! Per, attenzione sinistra 3, meno, su, destra 2, gira! Per, accendo sinistro, e sinistra 3, più, scorri, 70, 90, sinistra 3, meno, e, destra 4, in, destra 2, più, 20, destra 2, corda, per, sinistra 2, più, scorri, per, accendo destro, e, sinistra 4, su, destra 4, meno, su, occhio, eh! Sinistra 4, più, vai, 30, sinistra 4, più, in, destra 5, su, sinistra 5, per, destra 5, in, sinistra 4, più, scorri, per, molta attenzione, destra 3, più, lunga, rotta, scorri, 30, sinistra 4, meno, su, destra 4, vai, 20, sinistra 4, meno, scorri, 50, allo specchio, destra 4, più, vai, 20, sinistra 4, meno, corda, 30, e, molta attenzione, sciccola, intera sinistra, tre scambi, 30, dai, sciccio, destra 4, più, 4, più, in, sinistra 4, più, per, destra 4, meno, scorri, 100, via, via, e, sinistra 4, meno, scorri, 100, salta l'entrata, eh! destra 4, più, e, sinistra 4, in, destra 2, due tempi, corda, su, sinistra 4, meno, in, in, sinistra 3, più, scorri, per, destra, e all'arancio, e, destra 4, vai, destra, e destra 4, all'arancio, vai, per, sinistra 4, più, per, destra 4, meno, corda, su, sinistra 4, meno, ciccio, su, destra 5, vai, 50, mozzi, destra 5, meno, su, dosso, vai, 20, sinistra 3, più, lunga, su, destra 4, meno, scorri, 100, stiamo quasi in fondo, eh, dai! variante sinistra 20, destra 4, scorri, sinistra 5, meno, e, destra 4, meno, scorri, 50, sinistra 4, meno, corda, eh, per, destra 4, meno, in, sinistra 3, più, lunga, mossa, per, destra 4, meno, scorri, per, sinistra 4, più, vai, corda, molta attenzione, eh, c'è le chicane, entri a sinistra, tre scambi, minchia, non so brutte, vai, Dario, sinistra 4, per, destra 4, più, vai, in, sinistra 5, 20, e, destra 4, più, vai, per, sinistra 4, meno, su, destra 4, meno, due tempi, scivolazione, due tempi, ricordatelo, corda, su, sinistra 4, corda, lunga, ripeto, sinistra 4, corda, lunga, su, destra 4, più, e, sinistra, destra, e, ritarda molto, sinistra 3, più, per, destra 3, destra 3, apre, in, sinistra 4, meno, scorri, per, sinistra 4, e, sinistra 3, su, destra 2, tieni, su, sinistra 3, su, destra 3, più, scorri, e, dosso, in, destra 4, e, destra 3, più, su, sinistra 4, scorri, in, sinistra 4, meno, chiude, attenzione, 2, più, chiude 2, più, eh, in, destra 3, meno, scorri, per, destra 3, su, sinistra 3, più lunga, corda, per, destra 3, in, sinistra 4, più, vai, 100, su fine, Matte, fino a fondo, dai, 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 quant'è? 8,09, bella, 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 non si è mai rischiato, mai, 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 bella, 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 ù, influi, come, va buonaonaonaonaonaonaonaonaonaonaonaonaonaonaonaonaonaotonaonaonaomaopnekontortaosa GH yangspendolaonaonaonaonaonaonaopiekkear SUPER birazHIP,